ed eccoci qua con un cattone che per lussare la zona in cerca di lama ne ha vista uno siamo troppo alti poi avrebbero liberi via di noi ma non c'è nessuno non c'è nessuno qui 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 No Allora C2 Per quanto ero giù dovevo la terra io Mi prego Ok Qui c'è stata l'arma Dai c'è per forza No vabbè dai C'è io Sbarro Ok queste giamperine Non riuscire a scappare Un'arma Ed eccoci qua Con un'arma Non lo fa un cazzà quello Quanti sei 6 Andiamo da fa Per il suo giamperine per arrivare al 6 Error Non sono più mobilità A parte quelle 3 Inappette Ecco uno Stubigino Stubigini Ti aspetta Ti aspetta Questa cosa è proprio stupida E' proprio stupida E ancora lui e i suoi pescetti Sì, Babbeo